Bentornati! Oggi vi accompagnerò nell'Europa del XIII-XIV secolo, quindi in epoca medievale, per capire quali erano i cibi che venivano consumati in quel periodo e qual era l'etichetta da rispettare durante i banchetti, che tanto spesso vediamo nei film. In un precedente video ho analizzato la cucina romana di epoca imperiale. Anche stavolta ci concentreremo su un periodo limitato, e cioè il XIII e XIV secolo, epoca per la quale ricominciano a fare la loro comparsa i ricettari. Attenzione però a un fattore, e cioè che questi manoscritti, esattamente come il De Reco Chinaria di Apicio, rappresentano i gusti e soprattutto le disponibilità economiche delle classi più abbienti. I banchetti sono quindi il punto più alto dell'arte culinaria, con numerose portate e regole che riguardano sia l'ordine delle portate stesse, sia il modo di comportarsi a tavola. Il pasto era aperto ovviamente con un antipasto, a base di frutta, insalata e, aggiunti a questi, possiamo trovare anche dei confetti di zucchero e spezie. Il tutto serviva per aprire lo stomaco e prepararlo a portate un po' più elaborate. Seguono poi brodi, salse e carni magre. Dopodiché il menù prevede le carni arrosto, accompagnate da vari intingoli e diversi tipi di pasticci salati. Il tutto è irrorato dal vino, del quale ovviamente possiamo trovare diverse qualità. Il dessert non rappresenta però la fine del nostro pasto. Dovete infatti lasciarvi uno spazio per altra frutta, stavolta candita, e nuovamente quei confetti di zucchero e spezie per favorire la digestione e rinfrescare l'alito. Nei film vediamo poi mangiare in modo, diciamo non proprio elegante, ma era proprio così? Esistevano delle regole? Certamente. Il tavolo in genere, quello da banchetto, era disposto ad U e la parte centrale è riservata al padrone di casa e agli ospiti più importanti. Non esistono però piatti o posate personali. Scodella, tagliere, coltello e anche la coppa sono in condivisione e spesso si attinge dal piatto comune di portata prendendo il cibo direttamente con le mani. Per tale motivo è richiesto di lavarsi le mani prima del pasto e durante il pasto stesso, cioè tra una portata e l'altra, ed è buona norma portare il cibo alla bocca con 3 dita e poi non leccarsi le dita. Molti cibi sono già spezzettati e presentati in piccole porzioni, ma per la carne l'etichetta vuole che questa venga tagliata direttamente nel piatto di portata e che ci si aiuti a vicenda, soprattutto se a tavola sono presenti delle donne. Una particolarità è rappresentata poi dal pane cosiddetto da mensa. Si tratta di un pane che è utilizzato come piatto, o meglio tagliere condiviso. E la forchetta? In Italia si diffonde nel corso del 1200-1300 e alla fine del 1300 è ormai ampiamente utilizzata anche negli ambienti più modesti, come le taverne. Nel resto d'Europa invece bisognerà aspettare 2 o addirittura 3 secoli a seconda delle zone, poiché questa posata entri nella consuetudine negli usi delle persone. Perché proprio in Italia? Secondo alcuni studiosi è dato dal fatto che alcune realtà italiane, soprattutto quelle comunali, risultavano più aperte dal punto di vista culturale e meno conservatrici. Ma cosa si mangiava? Come è facile intuire, alla base dell'alimentazione medievale sono presenti i cereali. Oltre al farro e al frumento, vanno affermandosi anche orzo, avena, miglio e segale, soprattutto nelle regioni più settentrionali. Il riso, importato dall'Oriente, è presente solo sulle mense più ricche. Le farinate e le polente sono i piatti più diffusi a base di cereali, così come il pane, per il quale però possiamo spaziare tra diverse varietà, dal più ricercato pane bianco al popolare pane scuro o a quello di crusca. Frutta e verdura sono largamente impiegate, anche se non sono presenti tutti quegli ingredienti che provengono direttamente dall'America. E quindi non possiamo trovare patate, pomodori, mais e diverse varietà di legumi. Ancora una volta vi rimando al video sull'antica Roma per avere qualche informazione aggiuntiva. Possiamo comunque spaziare molto. Bietole, cipolle, insalate, cavoli, fave, carote, soprattutto quelle viola,
sono solo alcune delle verdure presenti. Anche per la frutta abbiamo un'ampia scelta, sia fresca, sia secca o in conserva. Nelle zone più calde poi vengono coltivati anche diversi agrumi, come i limoni e le melangole, cioè le arance amare. Uova, latte e derivati rappresentano un'altra importante componente della dieta. A differenza dell'epoca antica, il burro è più facile da trovare, soprattutto nelle zone settentrionali. Ma a differenza di quello odierno risulta più salato e questo ovviamente per favorirne la conservazione. Come alternative potevano essere utilizzati l'olio oppure il grasso, soprattutto quello di maiale, dal quale si ricavavano sia lo strutto che il lardo. E parlando di carne, quella più cucinata è senza dubbio quella di maiale, seguita dal pollame, dagli ovini e dai caprini. La carne invece di bovino è nettamente meno diffusa. Un'altra fonte di carne è poi rappresentata dalla caccia, con grandi animali come i cervi e i cinghiali. Good evening. Infine, la selvaggina e i volatili, tra i quali spiccano per ricercatezza e soprattutto costo i pavoni e i cigni. Le imposizioni religiose prevedono poi che in determinati giorni, cosiddetti giorni di magro, non si consumi la carne. Si tratta di diversi giorni durante la settimana, quindi il mercoledì, il venerdì e il sabato, i giorni precedenti le feste, quindi le vigilie, e infine la Quaresima. Proprio per questo motivo, in questi periodi, ecco che il pesce, i molluschi e i crostacei risultano estremamente utilizzati. Attenzione a una cosa, cioè che in epoca medievale, con la parola pesce, si intendono tutti i tipi di animali acquatici, quindi anche i castori. Il commercio del pesce interessava tutta Europa e noi ad esempio sappiamo che le aringhe provenienti dai paesi nordici arrivavano addirittura fino a Costantinopoli. Questo alimento infatti poteva essere conservato o sotto sale o tramite affumicatura o ancora essiccato. Nonostante questa diffusione era comunque un alimento più costoso rispetto alla carne e per questo motivo non lo avremmo trovato sulle tavole delle persone più povere. Passiamo infine ai dolcificanti e ai condimenti. Il miele è meno impiegato rispetto al passato, mentre frutta secca e mosto risultano senza dubbio gli ingredienti più diffusi. Lo zucchero, seppur ancora molto costoso, non è più una rarità ed oltre all'importazione dall'Oriente si coltiva anche in alcune zone dell'Europa, come in Sicilia e nell'Andalusia. Esattamente come per le epoche antiche, poi, la cucina medievale prevede un largo impiego di spezie, in diverse ricette addirittura mescolate tra di loro, con una predilezione particolare per il pepe nero. Prima di essere unite ai cibi, in genere queste erano tritate, mescolate con una salsa e poi colate attraverso l'utilizzo di un colino. Erano poi presenti anche come condimenti dei liquidi aspri, quindi tratti dagli agrumi, dei succhi di agrumi, e tra questi spiccava senza dubbio come ingrediente importantissimo della cucina l'agresto, che era un succo ottenuto dalla spremitura dell'uva acerba. Di sapore decisamente opposto invece il latte di mandorle. Anche questo è un ingrediente fondamentale della cucina medievale e lo troviamo impiegato in svariati piatti, dalle carni alle zuppe fino ad arrivare alle salse. Questa introduzione al mondo culinario medievale è terminata. Io metterò su questo canale alcune ricette anche prese direttamente da ricettari medievali, 2 sono già state pubblicate quindi le potete trovare, esattamente come ho già fatto e sto facendo per il mondo antico. A questo punto non mi resta altro da fare che salutarvi e darvi appuntamento al prossimo video. Arrivederci!